Era il 7 gennaio 1797. Quel giorno i rappresentanti delle città di Reggio Emilia, Modena, Bologna e Ferrara dichiararono il tricolore vessillo della Repubblica Cispadana, premessa e germe della nostra nazione. Verde come le pianure, bianco come Alpi e Appennini, rosso come il sangue delle vittime delle guerre. Ed era un 17 marzo come oggi, nel 1861, che veniva proclamato a Torino il Regno d'Italia. In questa data ricordiamo l'unità nazionale, la Costituzione, l'inno e la bandiera, simbolo della nostra patria. Una storia lunga e tormentata, ricorda in un messaggio il presidente Mattarella, che ha portato a realizzare gli ideali di indipendenza, libertà e democrazia, con la nascita della Repubblica e l'approvazione della Carta Costituzionale. La coesione e i valori, prosegue il capo dello Stato, hanno reso forte la nostra comunità, consentendole di affrontare e superare prove e difficoltà grandissime, come la pandemia e le sue conseguenze. L'indivisibilità della condizione umana, sottolinea Mattarella, ci deve spingere oggi con fermezza, assieme ai paesi democratici, ad arginare e battere le ragioni della guerra aperta dalla Federazione Russa al centro dell'Europa. Italiani ed europei, conclude il presidente, siamo chiamati alla solidarietà e all'aiuto nei confronti delle popolazioni terribilmente colpite e all'impegno perché si fermino i combattimenti in Ucraina, si ritirino le forze di occupazione e venga ripristinato il diritto internazionale.